Allora, io mi chiamo Anna Rita e il mio nome non mi piace assolutamente, non mi è mai piaciuto, anche perché è un nome doppio. Mi è stato dato, secondo la tradizione meridionale, in omaggio al nome della nonna paterna, a cui mia madre ha voluto aggiungere quello della sorella di mio padre, che era una sua amica carissima. E non ho mai amato il mio nome, primo perché è un nome doppio e io non amo la doppiezza, preferisco farmi chiamare Anna proprio perché è un nome semplice e lineare, oltre che palindromo. E so comunque che Rita è un bel nome, significa perla, pietra che è Gemma che mi piace moltissimo, però è un po' irto di consonanti, questo mi fa pensare agli aspetti più spigolosi della mia personalità, che ahimè ci sono. E quando ero ragazza mi faceva soffrire questo nome perché era quello di una cantante dell'epoca che poi non ha avuto una gran fortuna, si chiamava Annalita Spinacci. Ed era piuttosto robusta e grassottella come ero anch'io quando ero un adolescente. E quindi mi confermava nell'idea di non piacermi.